Musica Ciao ragazzi e bentornati sul mio canale Come velox Oggi sono qui ragazzi E portarvi un nuovo video su Call of Duty Black Ops 3 Raga ho visto che vi stanno piacendo un sacco Questi video su BO3 Questi live in cui giochiamo un po' tranquilli Cerchiamo di fare delle buone partite Cambiando armi Infatti oggi per dire ve lo dico Giocherò con la K Quindi siamo di nuovo qui ragazzi Speriamo che esca una mappa buona Purtroppo oggi non esca una mappa buona Una mappa buona partita normale Trovo solo ste cazzo di lobby con la gente in gruppo Appena chiamo una streak quittano tutti Io vi giuro ho un odio per queste cose che non avete idea Perché fin quando quitta 1, 2, ok Ma questi quittano tutti C'è proprio abito da un momento all'altro la partita è finita Tu inizi a fare una bella partita Boom spariti tutti Non c'è più nessuno Fuggono E quindi sta cosa mi fa impazzire ve lo giuro C'è una cosa Già ti devi impegnare il triplo per giocare bene contro i gruppi Perché chiaramente sono tutti lì che parlano Si organizzano eccetera Ed è già una cosa qua Un problema quello In più se quando riesci a uscire dalla merda E prendere qualche UAV Qualche streak ci sarà quittano A quel punto Cioè non gioco più e via No veramente Cioè BO3 è pieno di ste cose qua raga Gli altri coi non sono così BO3 è proprio pieno invece Di sti gruppi che vedi Anche ora Perché cazzo quittate Cioè sono rimasti i lobby Sì negli ultimi 20 secondi Adesso prendere quittano L'ultimo istante E la lobby è vuota Vedete Io vi giuro ragazzi Cioè Un giorno Dovrebbero fare uno studio Sulla testa dei player di COD Per capire questi comportamenti anomali In lobby Sì nell'ultimo secondo E quittare poi l'ultimo istante Quando ormai la parità sta iniziando Vabbè Sti cazzi Va bene Siamo su EVAC ragazzi Voglio giocare con la capino Come vi ho detto Quindi mappa ideale Per questo Visto che Mappa piccolina Perfetta per i gunfire da vicino La capino Un'arma molto particolare Raga L'ho trovata in ultimo pack opening Non mi dispiace come arma L'unica cosa che ho notato di quest'arma Poi ditemi se È una mia impressione altro È che sembra che Il movimento dell'arma Che fa proprio Il movimento che l'arma fa Sembra desincronizzato Dal rumore che emana Cioè il rumore dei colpi Non so se è una mia impressione altro Ma non lo so Mi sembra furi sincro raga O è fatto male il movimento Cioè Sembra una di quelle armi Che utilizzo nelle mod di BO3 su PC Raga Quelle fatte dagli utenti Oddio Mi dà questa impressione da sempre Però Non ci ho mai riflettuto più di tante Invece adesso che stavo un po' giochicchiando Con quest'arma L'ho guardata bene E ho detto Minchia Sembra veramente un'arma fatta da un utente di Delle workshop di PC Ok va bene Questi sono sicuramente tutti qua intorno Questo non va giù Dai gli altri sono qui Ah ho già capito Questi stanno fermi allo spawn Mi fanno impazzire Ok l'ho visto là in fondo del tipo Io fuggo Come un ladro Eh vabbè Moglio ora Che palle Minchia ste cose mi fanno uscire di testa raga Quando mi tirano le stordenti Che sto fuggendo Ma Dov'era il nemico No vabbè Sta partita sta diventando uno zoo Intanto sempre sempre 4v4 Non capisco Mamma mia che incubo raga sta partita Ve lo giuro cioè Non ho un attimo di respiro cioè Questi intanto fanno tripla cattura Ok manteniamo la calma E vi giuro ragazzi Sta partita la vinciamo E li distruggiamo ora Mi impegnerò fino alla morte Ok Va bene Tranquilne Non urlo Vi giuro che non urlo Vi giuro che non mi incazzo Proviamo a prendere sta cazzo di bandiera Questa tanto so che mi ammazzeranno Perché ce l'ho dietro A mia ti ho rotto la vaccia Ho bisogno di aiuto di qualcuno Perché da solo non ce la posso fare Dai zizio tu guarda dietro Io guardo davanti Ok posso Muori Alleato minchia Doveva guardare un lato Si è fatto fottere Va bene Ok Mi stanno continuando a spaccare raga Mi stanno continuando a rompere il culo Io provo a chiuderli qua ora Qui si continua a sparare là in fondo È tutta una merda sta partita Muori Mi stanno continuando a rompere il culo Oh smirato come un porco Ok Bene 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 Sto parlando poco perché mi sto concentrando ragazzi Ok alleati pigliate a Sto facendo perché mi sto alterando Non sapete quanto in sta lobby Ok bravi Mi piglio lobby da solo Sta arrivando un nemico Attivo la corazza E lo rompiamo Bene così Buono così Non abbiamo una flag raga Ma i miei alleati Cioè Cosa fanno Ok Muori Ok bene Piatevi la flag ragazzi Bravi così Ok Guarda tiro l'attacco fulminante Tanto questi sono tutti vicini Ok qua In B E però tiro doppio in B addirittura E io me ne vado qui Bene Non ho preso nessun NB Com'è possibile Eh siamo morti No Vivi ancora Per poco vivi Fuggiamo Prendiamoci la flag vai Ragazzi è una partita dove mi sto giocando la vita proprio Ok Alleato ti prego dammi una Ci provo eh Ci provo eh Risat E tiro anche il Wright E ve lo pigliate tutto in bocca il mio Wright Ottimo così Ho appena scoperto che se prendo le flag prendo le streak più velocemente Non ne prendo mai Guarda ne ho pigliate Ho fatto un paio di kill con tutte le bandiere ho preso le streak Ovviamente sono ironico Lo so benissimo che funziona così raga Lo sto dicendo perché non prendo mai le bandiere io Merda Alleato ma ti ho tirato un Visat Non lo vedi? Ok ok Bene raga C'è bene un cazzo Non ho sempre due bandiere Non capisco cioè Il mio Visat è inutilizzato Ok Ma pensa che c'è un altro nemico in zona No Alleato te lo stai trainando dietro un nemico C'è un altro attacco fulminante Io lo tiro in A In C E in A Oh cazzo mi faccio la tripla Oh cazzo mi faccio la tripla Penso Sì La doppia va bene va bene 24 o 6 raga ma ci stanno disintegrando Prossimo round cerchiamo di piegare più bandiere Io non mi voglio lanciare a pigliarle Cioè io gli do copertura A livello di kill però Loro Non è muo Non gli è trattato un colpo raga Che è successo? Vabbè ok Minchia 100 a 40 Non dico altro Però cioè Li stiamo disintegrando Considerando che sono in quadro Queste kill sono tantine raga Cioè a parte le cazzate Non sono poche Allora Tra l'altro sono i streak Vorrei sapere di quanto Perché è da un po' il bo che non muoio Ah pigliamola Pidiamoci subito va Per la prima volta nella mia vita Ho tre bandiere perse in un round Un sogno Ora 4 Ok Allora Cazzo qua sono E' pieno di gente in B Minchia che smirata di merda Adesso non si rende conto che ho Ho sterminato i suoi Amici dietro Non se ne accorge Ragazzi per favore Datemi una mano Niente Mi abbandonano completamente Ragazzi Non ho parole Niente ragazzi Mi alleati dei bastardi Proprio Porco giuda ragazzi Se fosse possibile Mettere i visat Solo per me Perché non se lo meritano Non si meritano i miei visat Presi con tanto sudore Tante bandiere catturate Oh Oh Questi pezzi di merda Stanno battendo il mio Ecco perché è caduto giù subito Prima Infatti cioè Ora che ci penso Non mi ha fatto kill Praticamente Il visat mi hanno abbattuto Gran roti in culo Ma sta gente è illegale Ve lo giuro Madonna mia raga Anche il contrattacco Non ce la posso fare Sono tutti contro di me Ogni cosa va contro di me Mi buttano giù le striche I miei alleati Non prendono un cazzo Non mi coprono Mi buttano giù il visat Mi chiamano il contrattacco Tutto Tutto contro Che devo fare ragazzi Chi è che mi spara Che cazzo fa sto tipo Cioè Questo mi spawn kill Almeno ci prova Ok Boh raga Non so che fare Cioè proverei a prendere anche B Ma Se nessuno mi dà una mano Con il contrattacco in cielo Poi figurati Che devo fare Cioè Ora proviamo Ma Tu muoio Lo so già Aleato Guarda davanti Sono io Vabbè C'è uno alleato Ok Perfetto Buono un alleato Ho fatto una cosa giusta Qua è il pieno di nemici ragazzi Pieno di nemici Guarda come giocano Quello è lì Nada solo A non fare nulla Mo vado Lo ammazzo Mi ha rotto il cazzo Chi amo a raga Vai Vai Tutti in a Tutti in a raga Tutti in a Bravi Una torretta pure Una torretta pure No il c4 ragazzi Sta partita è un incubo È un incubo Però la voglio vincere Cioè mo la voglio vincere Vi giuro su dio Che ora mi vado a prendere c Bravo alleato Pia tc Ora inizia a fare avanti Me ne fotto delle chi raga Inizia a fare avanti Per vincere sta partita Per vendere le bandiere Lo so che c'è quello in via Ma non me ne fette nulla Perché vendere appena i nemici Alleato Ti aiuto Ci prendiamo il c Alleato vai È nostro Alleato vai Aspetta però Qua c'è un po' di gentina Che mi Mi fa paura Oh merda Un po' paurei Dai raga Ma non ci posso fare nulla Dai alleato Pigliala Piano pure a Se tiriamo due bandiere Forse potremo Come backare Non lo so Però Io voglio fare trikepi Infatti ora mi lancio Inci tutto il tempo Me ne fotto proprio Cioè sarà il mio unico obiettivo Piegliare quella bandiera Questo com'è Alleato dai Dai vieni però Niente Ci fanno Stanno fottendo B E nessuno mi aiuta a prendere B Ci fottono anche A Niente raga Cioè in pratica succede questo Quando io mando le altre bandiere Per prendere un'altra Ce li inculano tutte Questa è la storia della mia vita Praticamente dovrei moltiplicarmi Per poter vincere questa partita Ma Ma gli alleati Perché non coprono nulla E quello è il problema Ok Perfetto Ora ce ne va a pigliare anche A Raga Eh vaffanculo Sti controattacchi continui Cazzo Mancava solo quello Ma l'hanno fatta a pigliarci In un anno secondo Raga dai Venite in C Lo so Non mi avete mai visto in questa veste Ma Non so che fare Dopo le andate a prendere tutte Ma non posso fare nulla Raga Non posso proprio fare nulla Loro le pigliano tutte Capito Cioè si impegnano tutti di squadra Da me se ne stiamo fottendo tutti Quindi Ok mi piglio la bandiera Cioè ci provo Dai alleati dai Oh cazzo qua c'è uno Dai alleati Oh li tiro una merda di bombardamento Qui li scopo tutti Lo sono tirato addosso In realtà sono un idiota Ho fatto una cazzata Non dovevo tirarlo il bombardamento Dovevo difendere B da solo Madonna Oh quanti sono qui Quanti sono qua in B mo Perché li faccio un giro da dietro Mi hanno rubato Oh cazzo Ok Bene bene Mi traga è persa Cioè a meno che non facciamo 3 cap Dall'in sling alla fine Qua Impossibile cambio e card Proprio impossibile Tiro un po' di bombardamenti Qua Cioè non so cosa fare raga Non ho idea Oddio Ma che cazzo Ah Ma è impossibile Eh infatti ce l'ho dietro Niente ragazzi ci vorrebbe un altro cap Ma è impossibile È proprio impossibile Sto giocando la mia esistenza Per vincere sto match Vaffanculo Poche volte mi sono impugnato così Tanto per figliare delle bandiere In dominio in pubblica Ne ho prese 12 ragazzi Cioè Ne ho prese 12 Non me la piglio Riprovo Non è uno dietro Vaffanculo Ho smirato Ma è qua Oh cazzo Vaffanculo Persa ragazzi Persa La mia vita non ha un senso La mia vita non ha più senso Dopo aver dato tutto per vincere questa partita Aver perso Nulla ha più senso Tra l'altro ho fatto una marea di kill Raga Giocando per le bandiere Dovrei farlo più spesso Alla fine è divertente Però Questo è un velox come non l'avete mai visto ragazzi Un velox come non l'avete mai visto Vabbè raga Sperate per stato comunque questo video Ci abbiamo provato Non so che dirvi Ci ho provato con tutto me stesso È andata male Vabbè Ci becchiamo alla prossima ragazzi Bella Ciao Ciao Ciao